Siamo dalle parti di boh, tiesi boh, mi sembra tiesi questa, così ad occhio, si, eeeh stringe, stringe, porca merda, sto facendo con il rosso come un coglione, l'ho occupato a vedere il nome del paese, guardate che bello che è Mores, no forse ho parlato troppo presto, no eccolo qua, eccolo qua, guarda che bellino che è Mores, caratteristico, guarda qua, colori tipici sardi, se magari evito di prendere in pieno la macchina rossa, mi mancavi dei baretto sulla sinistra, guarda qua, poca gente però ragazzi, il turismo, poca gente, gli sbirri, polizia locale di Mores, frutti vendolo di Mores, giardinieri di Mores, bello però Mores, no, la basilica di Mores, guarda che bella piano, potremmo fermare a vedere come è dentro, ma no, purtroppo no, no, niente, sarà per la prossima, un tornante di Mores, un autotornante di Mores, via verso Kilivani dove c'è l'omonimo Ippodromo, Mores, siamo a Mores, guarda che bello paesettino, bello no, bello, no, scusate, rifacciamo, siamo a Ozzieri e questo è il paesino di Ozzieri, guardate che bello, Ozzieri, edifici moderni come quello si uniscono all'architettura classica, bello no, di là si va, questo è Sassari e Olvia, di là si va a Cagliari a Mores. Paolino, ti sto cambiando la bagnetta? Perché è bagnata? Non perché era verde? su questa bellissima strada molto molto veloce, bella, con queste piegone lunghe, è una meraviglia, con il tedesco che ruggisce in terza marcia, senti come cazzo va sta moto, buuuuuh! A presto! No, ma perché non bisogna stoccarsi lì? Mi sento in fronte di andare Non mi trovo Si era detto un veloce pranzo oggi Mi sono andato in tre ore Quanti di mattimoni? Meno male che domani avete venito a mangiare un tosta E poi gli spalazzo lì Meno male che domani avete venito a mangiare un tolare Vengono, mangiano e poi se ne vanno Lo sciame Guarda che bella classe E di là, ala dei sardi Preso in giro con i soliti Ma dove cazzo va? Ma dove cazzo va? Ma dove cazzo va? Guardalo lì Il tedesco è all'ombra Guardalo lì che bello Sono contento di aver filiato un po' Andrea tu hai casco con il mio orecchio un casco bellissimo Grazie Ciao I hope you feel it Can you feel mine? Can you feel mine? I hope you feel it Can you feel mine? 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Manca Lollo, Secchi. No, Lollo, Secchi. No, Lollo, Secchi. No, Lollo, Secchi. Bella, eh? Io ce l'ho digerito, no? Sì. Sì, immagino, perché doveva per forza venire a prendere lei, quindi... Grazie per avermi invitato. È bella questa. Grazie. Adesso è un pezzo un po' noioso. Io non ho pensato all'altro, mi sono godito. Poi dopo c'è la parte finale che è ancora meglio. Ma che bello il pezzo di sughero. Allora questa com'era? Mi... Ah, ecco. Ma appena detto grazie per avermi portato in Sardegna. Grazie. Cioè, capisci? Capisci? Capisci cosa ti dico che non c'entra un cazzo? Minchia, non c'è un tombino, non c'è un passaggio lì, no, un passaggio periodonale. Non c'è un corso, non c'è una radice, non c'è niente. Come si chiama questa roba, Andrea? 389 Statale del Correboio Buduzo.